Prendi l'arma d'ordinanza Impala rossa a seconda corsia, ore 10 Ricevuto, Impala rossa, seconda a sinistra Ricevuto Terza corsia a sinistra, ore 7 Civic verde Giù il finestrino Armi Armi, a sinistra Regole d'ingaggio Sparare solo se sparano Permesso di scendere e stabilire un perimetro Restate a bordo, fate quello che fanno loro, se loro scendono voi scendete Pronti, vedono la nostra corsia che si libera, se ci provano lo fanno adesso Fuori! Fermi, fermi, fermi Scendi dalla macchina Cristo santo Fermo, dove sei? Se ti muovi, ti sparo Fermo, non ti muovere! Fermo! No, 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 no. Pace, pace. Butta la pistola. Buttala! Allora? Ho una domanda per te. Vuoi morire? Ma che cazzo stiamo facendo? Merda! Corsia libera! Corsia libera! Non mi guardare! Mani dietro la testa! Fermi! Libero! Libero! Mani dietro la testa! Vai, vai, vai! Salga, mi ria libera! Questa andrà in prima pagina su tutti i giornali d'America. Ti sbagli, non uscirà neanche sui giornali di El Paso. Libero! Il kilo di caron, mi sta desagrando? Sì.